anche sorpresi dal numero importante di persone presenti. Ultimamente questo salone ci riserva delle belle sorprese in fatto di presenze, sempre più frequentemente tra l'altro. Quindi ci fa enorme piacere, perché vuol dire che il nostro impegno, il nostro lavoro per essere presenti nel territorio e per il territorio sta dando i suoi frutti. Oggi ci troviamo qui per inaugurare un nuovo presidio sanitario. Dopo loro vi descriveranno bene in cosa consiste. Quello che mi fa piacere è che, vedete, siamo in tanti qui. Questo significa che è un progetto che è nato dalla capacità di dialogare, di supportarci vicendevolmente, dove arrivava uno e trovava un ostacolo e subentrava un altro per bypassarlo ed andare avanti. Quindi c'è stata una grande capacità di fare rete all'interno del territorio, e questo oggi è fondamentale per riuscire a mettere a terra dei progetti di valore. Visto che siamo in tanti, io non perderei ulteriore tempo, vi ringrazio ancora di essere qui, ben arrivati. Lascio la parola a Don Alessio, che con la sua grande professionalità sicuramente sarà più bravo di me a mediare l'incontro di oggi e a presentare tutti i relatori. Grazie. Grazie Carlo Fabon, presidente dell'IPAB Casa Penzi di Comignano, che fa gli onori di casa. Io sono Don Alessio Magora, direttore del settimanale diocesano L'Azione, il quale ha dedicato il primo piano dell'ultimo numero proprio a questo tema, l'ambulatorio di prossimità. Ci sono delle copie in fondo alla sala, chi desidera può prendere liberamente. Ho il compito semplicemente di unire gli interventi e cercherò di farlo nel modo più rapido e essenziale possibile, perché la scaletta, come potete vedere, è piuttosto nutrita e raccomando fin da subito l'essenzialità degli interventi anche delle persone che tra poco parleranno. L'inaugurazione dell'ambulatorio di prossimità prevede due momenti: questo, primo momento, nel quale interverranno vari voci, in particolare i soggetti promotori dell'iniziativa, e poi anche altre realtà che supportano in vario modo e vario titolo l'ambulatorio di prossimità. In un secondo momento poi ci sposteremo proprio presso l'ambulatorio per il taglio del nastro e la benedizione. Ecco, saluto anche le autorità presenti, in modo particolare il dirigente del commissariato di polizia di Cogliano, dottor Vincenzo Zonno, ministro, benvenuto, maggiore Gianluca Moscatello della compagnia di carabinieri, comandante della compagnia dei carabinieri, maresciallo Marco Florio della compagnia della stazione di carabinieri di Conegliano, il capo reparto Berto Simeoni, del distaccamento dei vigili del fuoco di Conegliano. Poi ho visto che ci sono anche rappresentanti della Croce Rossa e della comunità di Sant'Egidio. Grazie a tutti di cuore per essere venuti. Forse dimentico qualche presenza, abbiate pazienza, e passerei subito la parola alla mia sinistra a Gianantonio Bentos, direttore dell'ufficio diocesano della pastorale della salute. Ci presenterà complessivamente il progetto e che cosa si intende per ambulatorio di prossimità. Un applauso. Grazie della vostra presenza e un grazie particolare a tutti gli amici che in questo ultimo anno hanno contribuito in modo multidisciplinare alla giornata di oggi, dove finisce un percorso di costruzione ma ne inizia un altro, poi di vera e propria realizzazione. Da dove partiamo? Beh, innanzitutto l'ambulatorio di prossimità è nato dentro il cammino della Chiesa sinodale. Ricordate le tre fasi: la fase narrativa, la fase sapienziale, la fase profetica. Nella fase narrativa noi incontriamo tutte le associazioni di volontariato di questa diocesi, chi soffrono di salute. Fu anche l'occasione per poter fare un documento che poi spedimmo al Sinodo nazionale, dove raccontavamo un po' le difficoltà e i problemi del nostro territorio. E in quel contesto poi nacque l'esigenza di pensare e progettare qualche cosa di concreto nella fase sapienziale e nella fase profetica. E unitamente al tema poi del Giubileo della Speranza abbiamo immaginato che la nostra Chiesa potesse essere ospitare nel suo territorio un'esperienza di solidarietà
che in qualche modo fosse il segno di un impegno che come cristiani abbiamo nel costruire un mondo più giusto e fraterno. Questa è l'origine da cui è fatto tutto questo tipo di esperienza. Chi ha contribuito a questo percorso? Beh, voi vedete molti siti nel mondo, c'è stata una sinergia, questa forse è la cosa più bella del progetto, non c'è un protagonista, ma c'è un coro di realtà che si sono messi insieme. La diocesi, la Caritas diocesana, la Fondazione Caritas, che sarà l'ente gestore, il Rotary di Conegliano, di Torre Veneto, il Comune di Conegliano, la struttura che ci ospita, e poi non vorrei dimenticare l'ambito territoriale e sociale, che è l'ex Q7, quindi sono controllore delegato, che ne fu l'ultimo direttore generale. Da dove partiamo? Beh, dal fatto che la povertà sanitaria è una realtà sempre più diffusa e complessa da gestire nel nostro paese. Oggi noi, in tasca nostra, spendiamo oltre 40 miliardi di euro per poterci curare e 4 milioni e mezzo di italiani hanno dovuto rinunciare a prestazioni sanitarie nel 2023, metà di questi perché non avevano i soldi per curarsi, metà perché la lista d'attesa era talmente lunga che gli impediva di fatto l'accesso al servizio. I dati Caritas ci dicono che l'anno scorso quasi 430.000 persone hanno chiesto aiuto per avere supporto farmacologico, per cure che non possono permettersi. E in particolare Caritas ha offerto 48.000 prestazioni nel 2023 in ambito sanitario, con un aumento di oltre il 10% rispetto al 2022. Quindi siamo di fronte a una situazione, forse potrei definire quasi emergenziale, ma sicuramente di grossa difficoltà, di grosso impatto sociale. Dove nasce questo ambulatorio? Nasce nel contesto della rete veneta degli ambulatori di prossimità del terzo settore. Vedete i loghi di varie realtà, dall'emergency al Ursucania, la Caritas veneziana, il comune di Padova, sono molti enti che insieme si sono riuniti per realizzare questo tipo di esperienza. In Veneto ne abbiamo 17 questi ambulatori, 2 in provincia di Treviso, in particolare a Castelfranco e al distretto della Madonnina. Quindi insomma noi siamo il terzo della nostra provincia e il primo della diocesi di Torre Veneto. Ma ricerchiamo che questo trend possa ancora aumentare. Che scopo ha questo ambulatorio? È quello di attuare o contribuire all'attuazione dell'articolo 32 della Costituzione italiana, dove si parla di tutela della cura del diritto alla salute, diritto alla tutela della salute, l'articolo 32, che sono valori che sono incarnati nella legge 833, famosissima del 79, quella di Anselmi, il nostro caro Anselmi, quella promotrice, e che ha creato l'idea del servizio sanitario nazionale sul modello inglese, fondamentalmente, sul modello inglese. Quindi siamo passati dall'E2, il famoso modello Bismarck, attualmente quello di Germania, al modello SSM, che è il modello Beveridge, che è il modello che abbiamo copiato dall'Inghilterra. Quali sono i valori del servizio sanitario nazionale? 3 innanzitutto: l'universalità, quindi tutti devono essere coperti dal sistema sanitario, l'uguaglianza, non c'è differenza nell'accesso ai servizi, e l'equità, cioè tutti devono avere una parità di accesso in rapporto a uguali bisogni di salute. Questi sono i valori a cui il Servizio Sanitario Nazionale si ispira. Sono realizzati in parte sì e in parte non ancora, come tutte le cose, no? La Costituzione è realizzata in parte sì e in parte è lavoro in progress. Noi cerchiamo di dare un piccolo contributo a fare in modo che questi valori rimangano dentro il sistema, soprattutto rimangono dentro il sistema, e poi vengono addirittura implementati in contesto. Allora, questa universalità di diritto alle cure attualmente
questo è un primo gruppo di persone. Cittadini italiani privi di residenza, non sono pochi, sembra che invece c'è un gruppo che non italiani che non è coperto da questo punto di vista. E poi ci sono cittadini stranieri regolarmente presenti ma non residenti, per i quali non è previsto il permesso di soggiorno. Spesso sono quelli che chiamiamo i lavoratori stagionali, quelli che vengono qua, fanno la vendemmia e poi spariscono. Allora, che numeri abbiamo? Allora, non è facile dare dei numeri precisi. Certamente, diciamo, nel Veneto la regione stima un intervallo, a seconda poi di quali popolazioni, gruppi di popolazione prendiamo in considerazione, ma tra le 48.000 e le 80.000 unità. Il nostro territorio, che calcoliamo un bacino di utenza di 100.000 abitanti, presupponiamo che il minimo di persone che potranno accedere all'ambulatorio sono dalle 130 alle 150 persone all'anno. Questo è un po' il numero di riferimento per la fase iniziale. Come è gestito? Allora, l'ente gestore è Fondazione Caritas, c'è domanda Andrea, che è un po' il capo di questo complesso. Opera dentro questa struttura a titolo volontario, quindi nessuno porta a casa un stipendio, tutti sono volontari. Personale medico, infermieristico, di coordinamento, oltre a volontari non professionisti che sono addetti all'accoglienza e dispendio delle pratiche amministrative. Cosa faranno? Fornirà assistenza medica a quanti sono privi del medico di medicina generale. Sappiamo quanto oggi è anche un po' difficile poterlo avere, perché certi aspetti non sono in misura variabile, c'è assistenza specialistica, assistenza infermieristica e poi in casi specificamente individuati fornirà farmaci secondo le prescrizioni di medici volontari e anche, dove necessario, assistenza amministrativa, che sono sempre delle questioni di carattere tecnico, burocratico della zona. Noi ovviamente opereremo in collaborazione con l'azienda OIS e con gli enti pubblici, non siamo spesi, però siamo parte di un sistema integrato di assistenza alla popolazione. Questo è il personale attualmente disponibile, no? Perché ci sono infermieri, sanitari, c'è il farmacista, noi abbiamo avuto la fortuna che saggiamente nel tempo Caritas ha costruito una farmacia gratuita, dove abbiamo 4.000 specialità, il dottor Becco è il direttore sanitario, quello che gestisce questa cosa. Quindi in questo momento il nostro punto debole è che non abbiamo una convenzione con la regione, per cui non possiamo ricettare sulla famosa ricetta rossa, sapete, no? O la DEMA, che sono abituati a utilizzare come medici ma anche come pazienti. Per cui di fatto non riusciamo a fare una prescrizione gratuita ai nostri ospiti. Lancio un appello, no? Magari le istituzioni ci aiutano a raggiungere questo obiettivo, a diventare convenzionati con la regione. Non è un percorso facilissimo, però per esempio altri laboratori lo sono. L'ambulatorio di Castelfranco è convenzionato, l'ambulatorio di Mondomia è convenzionato, potremmo anche esserci noi dentro tranquillamente nel percorso. Tuttavia, per risolvere il problema, noi abbiamo la possibilità di fornire gratuitamente i farmaci. Il nostro medico prescrive i farmaci, passa con una ricetta del nostro medico al caso di un lavoro, dove c'è il centro 3 di Calcutta, e lì ricevono i farmaci in questo senso. Poi abbiamo medici in generale e poi una schiera di specialisti che entrano in una seconda fase, quando il medico di famiglia in generale individua l'uomo del filtro una problematica complessa che può essere risolta solo dallo specialista del settore, e abbiamo una serie di persone che si rendono disponibili ad essere presenti e a fare questo servizio sempre in maniera gratuita. Sempre in maniera gratuita. Allora, tutti hanno dato un contributo. Il materiale scheda è stato fornito dal retto della Rota del Club, in particolare dalla generosità di un socio, un professionista nostro socio, che per delicatezza non cito, ma insomma poi magari personalmente anche chi è. Abbiamo avuto anche un imprenditore, un grosso produttore
delle parti di queste spese, e lo ringraziamo, e poi Rotary ha dato la dotazione informatica, tutto il collegamento che è piuttosto complesso e costoso è stato proprio gestito dal nostro Rotary. Il Rotary propone anche le qualificazioni specialistiche, no? E dei mezzi in generale, oltre all'attività che offrono medici, amici, professionisti di questo territorio, che non sono associati al club, ma che sono generosamente disponibili a partecipare a questa avventura. Il Comune, e lo ringrazio il Sindaco per la generosità, io devo anche dire che a questo punto ce l'avevamo parlato, ed è stato il Sindaco, l'assessore Gaia Mastro, l'assessore Guglioni, che ci hanno risolto il problema da bravi amministratori, no? E si sono fatti carico di tutte le spese che non sono state poche, di ristrutturazione e di adattamento dei locali messi a disposizione da questa struttura che è stata generosa nel dire siamo qua, ci siamo, però aiutateci a costruire questo percorso perché il corpo da sopra non ce la faceva. Il Comune ci ha dato una grandissima mano. Questo insieme, il Comune e l'istituzione quando si mettono insieme fanno delle cose straordinarie. Infine vorrei anche ricordare che questa struttura è un ricordo di Ugo Bravo. Ugo Bravo è stato uno stimato e volontario della Casa che aveva sognato, anticipando i tempi, questa realizzazione, però ahimè non è riuscito ad arrivare in fondo per poterla vedere realizzata. Oggi da nessuno credo che sarà contento di questa cosa. Facciamo un applauso. Allora, nello spirito di questo volontario della Caritas e tutti gli amici che ci hanno messo la loro anima, chiediamoci perché questo, quali sono le ragioni etico-antropologiche che ci portano a sostenere questo servizio. Bene, e qui andiamo alla conclusione, no? L'unica risposta che noi diamo, che possiamo dare alla nostra vulnerabilità, che è una condizione universale a radicare nei nostri uomini, è il prenderci cura gli uni degli altri. Prenderci cura gli uni degli altri. Questa in fondo è la vocazione che l'uomo ha nella sua radice più profonda, nella sua situazione di maggiore interiorità. E teniamo conto che, come dice Giulio, non bisogna essere medici per prendersi cura degli altri. Certamente i medici hanno una loro specifica missione, funzione e professione, ma il prendersi cura è una condizione umana che riguarda tutti noi. Però anche qua, di chi dobbiamo prendersi cura in particolare? C'è un'attenzione particolare che dobbiamo dare in questo prendersi cura degli altri? Ecco, e qui proprio andiamo alla conclusione, no? Quando scopriamo, la cultura ci aiuta, no? Che, come dice Heidegger, l'uomo non è uno che accumula, ma è cura. L'essenza poetica delle relazioni umane risiede nell'aver cura degli altri e nell'attenzione amorevole da parte degli altri. Esiste tutta la filosofia del Novecento che fonda questa antropologia del prendersi cura. Dicevamo, ma prendersi cura di chi? Come? In che modo? Io credo che l'esperienza di paternità sia una delle esperienze in senso generale, cioè non solo in senso fisico. Tutti abbiamo la possibilità di diventare padri di qualcuno, di qualcosa, quando incontriamo qualcuno che è più piccolo, più fragile, più debole di noi. Può essere nostro figlio, ma anche non necessariamente nostro figlio. Allora, in questo senso, un giorno fu chiesto a un uomo sapiente: hai molti figli, qual è il tuo preferito? Rispose: il figlio che preferisco è il più piccolo finché non è cresciuto, è quello che è assente finché non ritorna, è quello malato finché non guarisce, è quello che è in prigione finché non è liberato, è quello afflitto e felice finché non è consolato. Grazie. Consegnare il microfono ad Andrea Foresta, per favore, che è presidente di Fondazione Caritas, Vittorio Belfo, direttore della Caritas diocesana, ci parlerà un po' della
dimensione trasversale della collaborazione tra gli enti coinvolti e il servizio di Caritas nel contesto delle povertà emergenti. Grazie, Grazie, buongiorno a tutti. Anzitutto porto i saluti di Don Michele Maiolo, che è parroco di questo territorio, mi ha scritto un messaggio ieri sera, devo leggerlo. Ti chiedo la cortesia di portare i miei saluti a tutti gli iniziali del Vescovo Riccardo, dal momento che domani mattina non sarò presente in inaugurazione per impegni in parrocchia. Ricordo in maniera viva gli incontri con Ugo quando vi parlavo della necessità di realizzare un ambulatorio di prossimità. Mi unisco alla gioia di tutti per l'esito ottenuto. Ecco, quindi sottolineavo quanto già Antonio diceva a proposito del diacono Ugo Bravo, oggi presente qui in sala a moglie, lo ricordiamo con affetto. Alcuni flash per dire un po' da dove nasce questa idea, non soltanto dal punto di vista di chi ha avuto le idee, ma anche dei bisogni sul territorio dell'Antonio. La presentazione ne ha già indicato alcuni. Recentemente, un paio di settimane fa, il 16 giugno, è uscito il report statistico della Caritas italiana sulle povertà emergenti e è in crescita questo fenomeno della povertà sanitaria, quasi 6 milioni si sono raccontati, no? Ma anche un altro aspetto che va sottolineato, che la povertà è sempre più multidimensionale, non c'è soltanto una povertà economica, una povertà abitativa, una povertà sanitaria. Nel 60% circa dei casi toccati con mano nelle varie Caritas in Italia nello scorso anno, 60%, quindi la maggioranza delle persone, ha in sé più elementi di povertà insieme e un terzo delle persone che sono seguite sono in una situazione di povertà cronica che dura per più anni, oltre i 5 anni. Si tratta quindi di entrare dentro, potrebbe chiedersi cosa c'entra la Caritas, la Fondazione Caritas, con il tema della salute, sarebbe più titolata un'altra realtà per parlare della salute, no. Le povertà sono sempre collegate tra di loro e prendersi cura, diceva bene Gian Antonio alla fine, di chi è più fragile e vive anche più dimensione della fragilità, questo è senz'altro un compito di una comunità cristiana che desidera vivere per carità e farsi prossima, soprattutto chi è più fragile. Un altro elemento che è stato sottolineato è la sinergia che voi oggi vedete qui rappresentata sulle persone che siedono sul palco. Non è una sinergia scontata, nel senso che tanti ci hanno messo testa dentro questo progetto e pur essendo nato da ambiti diversi, Ugo ha avuto la sua infrizione, Gian Antonio ha parlato di ancora cammino sinodale, come nasce questa idea perché diventa il segno qui oggi, Franco rivendicherà poi anche tutto il protagonismo del Rotary dentro questo progetto come idea creativa per far nascere questa cosa. Ognuno si è messo dentro con la propria competenza, con la propria storia, ma ognuno mettendoci del proprio, costruendo insieme un progetto mondiale. Mi pare che questa dimensione della rete una cosa fondamentale. Come Caritas, portando avanti il sogno di Ugo che è già stato citato, non saremo mai, lo dico chiaramente, non saremo mai stati in grado di arrivare qui oggi. Da soli non avremmo messo in piedi un ambulatorio di prossimità. Se non ci fossero stati Gian Antonio, Franco, il Comune di Conegliano, tutti gli altri enti, non saremo qui oggi. La rete è stata l'elemento vincente che ha potuto concretizzare con le competenze e gli agganci di tutti questo progetto. Una rete, era già stato detto prima, anche con altri ambulatori di prossimità del Veneto, saluto qui Augusto Cusinato, che è un po' il referente a livello veneto di questa rete di ambulatori, lo ringrazio anche per il sostegno che al di fuori della nostra piccola cerchia fornisce anche il fatto di avere una rete che va al di là dei nostri confini. E ringrazio anche Claudio Pelco che si è preso la briga con professionalità, con qualità e grande passione di portare avanti tutto il lavoro di coordinamento, anche da qui in poi, per quanto riguarda il servizio sotto il profilo sanitario. C'è anche un'altra dimensione di rete che vorrei sottolineare ed è quella dell'essere dentro una comunità. Siamo dentro Casa Penzi e Casa Penzi conosciamo tutti qual è la sua identità, quindi c'è anche un rapporto tra categorie sociali diverse e non vale l'idea dell'isolamento, tanto piuttosto di una reciproca positiva contaminazione del
e coinvolge altri. Ecco, io mi auguro che questa iniziativa, così come è nata bene, in una piena sinergia e anche in un sostenersi reciproco dei diversi attori che ne hanno fatto parte, possa continuare a essere una realtà che di questa rete continua a essere propagine e coinvolge anche altri, Vice Croce Rossa, Sant'Egino, anche altre realtà, che può coinvolgere ancora altri dentro l'animazione di questo territorio, che può diventare un punto fondamentale per sensibilizzare tutti, non soltanto chi si dedica in prima linea, all'attenzione e alla cura verso l'altro. E questo è ciò che ci sta particolarmente a cuore. Grazie a quanti hanno reso questo. Grazie alla Foresta della Caritas, lasciamo ora la parola ancora per un breve intervento a Zampon, presidente della Casa Io ricordo la prima volta che mi hanno parlato di questo progetto e è stata una persona che è qui in sala, la dottoressa Gaia Masco, assessore del Comune di Conegliano. E ho detto proviamoci, vediamo cosa riusciamo a fare. Dopo man mano che abbiamo incontrato Andrea e Rotary, pian pianino siamo riusciti a costruire questo progetto. Capite, da quello che vi hanno detto prima, non è semplice, però dobbiamo dire che siamo tutti abbastanza soddisfatti di quello che siamo riusciti ad ottenere. Secondo me avrà un bel riscontro per il territorio quello che siamo riusciti a fare. La salute è veramente un diritto di tutti. Dobbiamo pensare a una cosa fondamentale. Noi siamo delle persone che come mission si occupano di altre persone che hanno delle fragilità. La mancanza di salute è una fragilità e bisogna capire che tutti i fruitori di questo servizio avranno un vantaggio diretto per loro stessi, ma è anche un vantaggio per tutta la comunità. Ci difendiamo insieme, stiamo bene insieme, non riusciamo ad avere salute da soli. Credo che le pandemie che abbiamo attraversato almeno questo ce lo devono aver insegnato. Quindi questo presidio secondo me è una cosa importante per il territorio che dovrebbe essere replicata altre volte. È tra l'altro un progetto che si sposa bene con quelle che sono le volontà e le intenzioni dell'attuale amministrazione dell'ente, perché cerchiamo sempre di più di far diventare Lipa Fenzi un vero e proprio centro servizi a disposizione del nostro ambito. Quindi noi abbiamo certamente la casa di riposo, ma qui all'interno della struttura ospitiamo anche il CERD. Tra qualche mese ci ritroveremo qui per inaugurare l'avvio dei lavori tempo housing dell'IPAM della Casa Fenzi, quindi ben 14 nuovi appartamenti verranno realizzati con fondi del SISUS, sempre grazie all'appoggio della nostra amministrazione coneglianese che è presente e ci supporta sempre, che saranno destinati ad una vita semi-autonoma, quindi per persone che magari a casa da sole non ce la fanno più, ma non hanno bisogno di entrare in istituto. Questo significa riuscire a prolungare l'autonomia delle persone, questo significa fare servizi per il territorio. Inaugureremo, credo, se ce la facciamo nel mese di agosto, anche il servizio diurno. Con il Comune di Conegliano parliamo anche della possibilità di creare nuovi servizi legati alla domiciliarità, al trasporto, quindi vogliamo essere sempre più un centro servizi. L'apertura di una struttura ambulatoriale qui va in questo senso. Diamo un ulteriore servizio al nostro ambito, diamo un ulteriore appoggio al nostro territorio, dove, ed è stato chiaramente detto da tutti, è fondamentale fare rete. Grazie. Sindaco di Conegliano, per il sostegno concreto dato dal progetto. Approfitto per salutare anche gli amministratori Brusoni maschio e anche i sindaci Nicola Umberto di Ponte di Piave. Riconosco questi, forse ce ne sono altri, un applauso per quello che buongiorno a tutti, grazie della numerosa presenza e un saluto a Sua Eccellenza il Vescovo Carlo Tocco, grazie della sua presenza qui, che è veramente, la presenza di tutti non è solo forma, è anche sostanza in questo caso. Si diceva prima un bellissimo esempio in cui tutti hanno partecipato per dare un servizio ulteriore
alla città di Conegliano. Io dico una cosa, magari poi in controtendenza, devo avere il coraggio di dire ai nostri cittadini che abbiamo bisogno di fornire servizi anche alle persone che magari vogliamo non vedere. E questo è un grandissimo errore. Noi dobbiamo avere il coraggio, come società moderna e contemporanea, di dire che ci sono problematiche importanti che vanno risolte se non anticipate alcune volte. Io vedo una serie di servizi che noi stiamo aprendo anche all'interno della città di Conegliano, vedo ogni tanto storce il naso da qualcuno come se la cosa non fosse un problema o se il problema lo volessimo risolvere lontano da casa nostra. Sì, va bene, però meglio che lo facciamo dall'altra parte. Io dico sempre a tutti, il CERT lo abbiamo qui di fronte, no? Ogni tanto qualche cittadino mi dice sì, però il sindaco non è che gira, cioè non è un CERT. Però se un giorno vi capitasse che uno dei vostri familiari, per sfortuna, perché può sempre succedere nella vita, avesse bisogno di quel servizio, non la pensereste nello stesso modo. Allora dobbiamo pensare che una comunità è fatta da tutti. I problemi degli altri, come ha detto benissimo il Presidente Cari, sono problemi anche nostri, perché i problemi nostri diventeranno i problemi degli altri se pensiamo di ragionare in termini di comunità. Se invece pensiamo di ragionare in termini utilitaristici, in maniera superficiale, dicendo che comunque i problemi sono degli altri, o dicendo comunque che questi problemi vanno risolti in altro modo, intanto ci devono dire come. Noi riteniamo che l'unico modo di risolvere i problemi sia fornire dei servizi alle persone in difficoltà. Le persone in difficoltà possono essere in difficoltà temporanea, dobbiamo creare servizi in modo che queste persone in difficoltà temporanea possano tornare a condurre una vita normale, oppure a una difficoltà strutturale. E in questo caso qua ci stiamo attrezzando per dare risposte alle difficoltà strutturali. Io ringrazio sempre l'assessore Gaia Masca Sociale e l'assessore della Regione che si erano tre cose, per cui grazie Gaia per tutto quello che hai fatto per queste cose, grazie Claudia per aver aiutato qua, e anche per la SISUS, diceva giustamente prima Presidente, apriremo tutti assieme 14 appartamenti che daranno la possibilità di housing. È un'altra forma che oggi è essenziale, perché le forme non sono solo di povertà economica, sono anche di povertà di reti, di sussidio che totalmente non ci sono più. Molte famiglie che incrociamo tutti i giorni non hanno problemi economici, molti anziani hanno problemi, magari i figli sono andati all'estero, lavorano lontano, non hanno la possibilità, e avere una struttura dove possono vivere con il proprio coniuge gli ultimi anni speriamo tanti, però dico in maniera serena, accolti con dei servizi, in modo da poter anche godere, hanno lavorato una vita, diamogli la possibilità di vivere bene. Io penso che questa, che qualcuno vede magari come forma di debolezza di una cosa, sia veramente le più grandi conquiste che la società contemporanea ha avuto. Noi ci lamentiamo sempre di molte cose, ma guardiamo le grandi conquiste. Oggi abbiamo la possibilità di fornire dei servizi delle persone in difficoltà, questo dovrebbe renderci orgogliosi. Noi dovremmo essere, andare tra la gente orgogliosi di dire la città di Conegliano offriamo servizi in più. Ma di quelle persone che non volete vedere, quelle di cui magari vi dà un po' di fastidio, però a quelle persone che hanno il diritto alla dignità. Perché penso che una società civile si riconosca dalla possibilità di dare dignità a tutti. Per cui io finisco dicendovi grazie e dicendo a tutti di essere orgogliosi di queste cose, di guardare meno la superficialità e più la sostanza. Se la fotografia della nostra società è una fotografia che trova problemi, noi abbiamo non solo il compito, ma il dovere assoluto di dare risposta ai problemi che vengono fotografati. Chiunque si gira dall'altra parte è una persona che non solo non fa il proprio dovere cristiano, ma soprattutto non fa il proprio dovere di politico o di persona che vada al bene del territorio, che dare risposte. Io non aggiungo altro, dico grazie, perché, e grazie che le forze dell'ordine, la cui presenza non era scontata, perché devo dire che in ogni presenza che facciamo, in ogni apertura che facciamo, loro sono sempre presenti, a testimonianza che una comunità è fatta da tutti e che una comunità che funziona è una comunità in cui non c'è qualcuno protagonista, ma tutti si sentono protagonisti di questo cambiamento. Grazie, buona giornata. Presidente del Rotary Club Conegliano Vittorio Veneto, è stato più volte nominato in questo nostro momento di incontro, l'ispirazione del progetto, le motivazioni della partecipazione del Rotary a questa preziosa iniziativa. A lei la parola. Innanzitutto devo dire che sono soddisfatto per lo scopo raggiunto. Siamo partiti un anno fa come Rotary, però poi siamo stati supportati da diversi enti comuni di Conegliano,
Come Rotary ovviamente ho avuto anche il sostegno del mio direttivo all'interno del club e anche di tutti i soci ovviamente che mi hanno appoggiato. E uno dice una delle frasi del Rotary che servire al di sopra di ogni interesse personale è il principale motto del Rotary International. E quindi io ho cercato di portare, oltre che come Rotary, anche in maniera personale, di portare questo sistema in aiuto di tutte le persone che ne hanno bisogno, a cominciare dai bambini, con le loro mani, con le loro madri e anche con i padri. Questo è lo spirito del Rotary in cui ho creduto e che ho cercato di applicare quest'anno al mio mandato. La solidarietà e il servizio verso i più vulnerabili, la promozione dello sviluppo sociale e della dignità umana, l'impegno per la pace che Papa Francesco, il socio più eminente del Rotary, ha sempre proclamato. I nostri soci vogliono mettere la propria professionalità, il proprio tempo e la propria autorevolezza al servizio degli altri con umiltà e semplicità. Infatti ho avuto l'appoggio di tutti i miei soci che sono nel campo medico e anche di quelli esterni che si sono mostrati in maniera da fare i volontari su una struttura che ovviamente ne ha e ne avrà bisogno. Per questi motivi non abbiamo esitato a offrire la nostra collaborazione per la creazione di questo ambulatorio, offrendo risorse di progettualità economiche e soprattutto umane per la sua realizzazione. Ci auguriamo che l'iniziativa possa trovare riscontro nei bisogni dei più poveri, ricordando che Poleres, il nostro fondatore, ci ha insegnato che il Rotary non è chiamato semplicemente a fare beneficenza, ma a rimuovere le cause che la rendono necessaria. Vi ringrazio a tutti per la vostra partecipazione e mi auguro che andiamo avanti. Presidente del Rotary Club Comignano Vittorio Veneto. Ora lasciamo la parola a Vincenza Scarpa, vicepresidente dell'ambito territoriale sociale di DS Veneto 7, se non vado a caso, che è collegato con l'ambito particolare, quindi con me e con gli altri. Buongiorno a tutti, mi presento, sono Vincenza Scarpa, ex sindaco di Comune di Susegana, attualmente assessore e vicepresidente dell'ambito territoriale sociale. Mi ha lasciato la parola la presidente Daria Maschio, probabilmente per una questione di età, mi ha detto parla te. Diciamo che in questa complicazione già riportata dal dottor Vitos legata alla situazione del sanitario che tutti quanti viviamo in prima persona ed è non del tutto ma quasi sicuramente legata a una errata programmazione del numero di medici che data almeno da una ventina d'anni a livello nazionale, si innesca un'altra criticità che è la creazione degli ambiti territoriali sociali. Mi permetto di spiegarvi un attimo perché probabilmente non tutti ne sono a conoscenza. A norma di legge siamo tenuti a lavorare per quel che riguarda la risposta sociale attraverso gli ambiti territoriali sociali che nel nostro caso ricomprendono i 28 comuni dell'ex PUL7. I finanziamenti, che non sono pochi, sia ministeriali che del PNRR, arrivano esclusivamente per quel che riguarda il sociale attraverso gli ambiti che poi li distribuiscono in progettualità e risposte ai vari comuni. Quindi non si ragiona più nel termine campanilistico di comune, ma si deve cominciare a ragionare, e già è dal 2020 che lo si fa, in termini di ambito territoriale. Abbiamo incominciato a occuparci di ambito territoriale circa nel 2020, adesso siamo in una forma di convenzione, dobbiamo costituirci come ente giuridico, quindi capite che la situazione è piuttosto complessa. Io sono medico, per chi è medico lo capisce, come l'imbricazione quando dall'eparina passi a altre forme di anticoagulanti. Quindi devi continuare a procedere col sociale
attraverso l'ULSS, ma nel contempo molti progetti devono partire attraverso l'ambito. Diciamo, Gaia, che comunque noi nel distretto ex sul 7 siamo anche molto fortunati, perché tutti i sindaci e gli assessori ragionano per il bene della popolazione. Non ci sono mai state decisioni che partivano da valutazioni d'altra natura, per cui lavoriamo bene, siamo un gruppo piuttosto molto unito e abbiamo sempre condiviso tutto. Che cosa facciamo noi come ambito all'interno di questo progetto? È stato anche semplice, perché è lo stesso obiettivo che ha l'ambito, andare incontro alle persone in stato di grave marginalità. Io ricordo qualche anno fa, sarà successo a molti di voi, nel centro di Parigi, proprio dove ci sono i grandi negozi della moda, davanti materassi stesi con persone che lì vivevano, bambini che non si capiva nemmeno se avessero preso sostanze perché non si muovevano. Ecco, questo purtroppo è un problema che non riguarda solamente le grandi città, ma si sta spostando piano piano anche all'interno di territori fortunati come il nostro. Per cui noi dobbiamo essere pronti, i finanziamenti fortunatamente dal punto di vista del PNRR sono arrivati, l'ambito ha già attivato da qualche mese un centro di accoglienza per i senza fissa dimora, in cui vengono garantiti servizi essenziali, quindi lavarsi, lavare la propria biancheria, trovare da mangiare, e quindi naturalmente con gli enti del terzo settore, perché la rete è fondamentale, si sta lavorando per ampliare la risposta. Agganciare queste persone, vi assicuro, non è semplice, perché molte di esse lo scelgono proprio come stile di vita e non vogliono essere disturbate. A Susegana, per esempio, abbiamo un signore che vive da Lando, è un ragazzo di 25 anni, e non si riesce a spostarlo perché per lui va bene così. E molte altre situazioni, credo, in tanti altri comuni. Aver aperto questo ambulatorio di prossimità, anzi aprire questo ambulatorio di prossimità, è un'ulteriore perla che va a arricchire quello che viene proposto e dato all'interno di una comunità tutta. E quindi non possiamo come ambito se non dire che ci siamo, ci saremo, anche perché i finanziamenti che arrivano dal PNRR ci garantiscono anche un adeguato sostegno. Grazie. La Regione Veneto è presente qui con noi Roberto Bet, ringraziamo di essere qui con noi oggi, mentre si scusano e non possono essere presenti sono Riscacin, che comunque manifesta la sua vicinanza e porta il suo saluto, Presidente della Commissione Salute del Consiglio regionale del Veneto. Anche l'assessore alla sanità Manuela Lanzain esprime compiacimento nei confronti di questo progetto e il sostegno, e infine anche il Presidente della Regione Veneto Luca Zaia ha inviato una breve missiva che mi permettete di leggere, non è molto lunga, rivolta a Don Andrea Forest, e dice così il Presidente Zaia: ringraziando del cortese invito mi rincresce comunicare che a causa di concomitanti impegni non potrò presenziare l'inaugurazione del nuovo ambulatorio di prossimità presso Casa Fenzi. Voglio ricevere con la presente la mia vicinanza a questo importante momento per la comunità di Conegliano e Vittorio Veneto. L'iniziativa contribuisce a migliorare in maniera tangibile la vita dei cittadini, garantendo loro un sostegno concreto e accessibile ai bisogni sociosanitari di ogni tipo. Ritengo doveroso esprimere il mio ringraziamento all'amministrazione comunale di Conegliano e a tutte le realtà coinvolte nella realizzazione di questo progetto. Impegno profuso, a testimonianza dello spirito solidale che anima la gente veneta, ha permesso di implementare i servizi a disposizione della collettività e conseguentemente di ottimizzare ancora una volta le prestazioni infermieristiche reperibili all'interno della nostra regione. Nell'esprimere la mia stima a tutti voi, concludo porgendo ai presenti, ai benefattori e alle autorità competente i saluti della Regione Veneto e i miei importanti saluti, dottor Luca Zaia.
rappresentanza del Presidente Stefano Marconi. Buongiorno a tutti, porto i saluti del Presidente della provincia Stefano Marcon e di tutto il Consiglio provinciale. Saluto Sua Eccellenza il Vescovo Riccardo, saluto l'amministrazione del Comune di Conegliano, ringraziando per l'invito, saluto per la Regione Veneto il rappresentante consigliere Roberto Vetto, saluto i sindaci tutti presenti, saluto le autorità militari, civili tutte presenti e che pure ringrazio. Un plauso all'iniziativa, un plauso al fatto che qui tutti insieme stiamo facendo la Costituzione del diritto vivente. Il diritto vivente quindi che dall'articolo 32 che è stato prima citato si traduce in realtà. E quindi qui è proprio un'espressione di realtà che si concretizza, quella appunto di voler fare comunità. Qui oltre appunto a concordare con quanto sinora già detto dagli autorevoli appunto interlocutori che ci hanno preceduto, vogliamo sicuramente fare un plauso anche a un'attività che secondo me potrebbe essere anche preventiva perché non dimentichiamo, e l'abbiamo detto anche prima, quello che abbiamo vissuto, quello che abbiamo passato per una pandemia. Quindi non dimentichiamo quello che abbiamo vissuto, ma con un occhio verso il futuro. E l'occhio verso il futuro è appunto questo della prevenzione e pensiamo che a ruoli di, come dire, di intercettando anche l'emarginazione o emarginizzando quelli che, come diceva Papa Francesco, erano le periferie, pensiamo al fatto che potremmo essere preziose sentinelle anche per i casi in cui, mi viene un esempio, potrebbero essere intercettate altre malattie infettive o comunque possono essere fermati prima anche dei possibili focolai. Quindi un lavoro di sinergia, un lavoro di rete e ovviamente non dimenticando il prezioso ruolo di enti e di associazioni che in questo territorio sono assolutamente generose. Vi ringrazio e vi auguro un buon proseguimento. Last but not least, Vescovo di Vittorio Veneto, il signor Riccardo Battocchi. Buongiorno a tutti e a tutti, mi unisco alle grazie, ai saluti, come ultimo arrivato in tutti i sensi, una sola parola. Ciò che stiamo vivendo è un segno della comunità civile, delle realtà amministrative, della Chiesa diocesana, un segno anche per queste realtà, un segno per tutti coloro che sono coinvolti e per il territorio, un segno cioè non una soluzione, non è la soluzione questa al problema della povertà nei suoi diversi aspetti, però abbiamo bisogno di segni possibilmente anche efficaci, segni che indicano anche una direzione. Ecco, oltre che essere un segno, se non è una soluzione, è un segnale che indica una direzione e credo che tutti noi che siamo qui abbiamo il grande desiderio, la volontà di impegnarsi perché il cammino delle persone, delle associazioni, delle realtà che vivono in questo territorio, della Chiesa stessa, vada in questa direzione. Buona giornata. Momento si è concluso, adesso possiamo spostarci giusto Cari verso l'esterno di Casa Fenzi, scendo a sinistra a 20 metri circa, si trova l'ambulatorio per la benedizione e l'inaugurazione. Ricordo le copie delle lezioni in fondo potete prendere liberamente con il primo piano dedicato all'ambulatorio di Grazie, ci vediamo.